I'm still standing Oddio, oddio Com'è rimasto, no vabbè regà Replay Bello a tutti ragazzi Benvenuti a questo nuovo video, sono FabiJ Ed oggi siamo su Saint Row 4 Che è un videogame figo Vabbè, si vede Non ce l'ho da un secolo Saint Row, solo che non Oddio, ho scaricato ragazzi un salvataggio da internet Con il gioco già completo, così da poter Cazzeggiare come si deve Oddio che figo, fermi un attimo voglio provare la spada E la madonna Dove è finito Scusi lei, mi faccia provare la spada Un secondo, ecco E beh, è carino Ah, fanno parte della mia gang Allora sono scemo io Perché uno è saltato in aria Ah, in realtà ragazzi C'è stata un'invasione aliena, infatti questi sono Alieni in teoria, e io ho Cioè i poteri tipo di Di Superman Cioè io posso... Cos'è? Ma come? Perché posso volare? Qual è il senso di questa cosa? Vabbè, non chiedetemi come né perché Eh, ah, posso anche dare il pugno Tipo Ho smaterializzato un camion, oddio L'urido maniaco Cos'è? Cosa fa? No, vabbè, come ho fatto? Fermi Ma neanche John Cena fa ste cose Non pensavo ci fossero le mosse speciali Che figo Come ho fatto? Così Eh, va dentro il cestino Sì, vabbè, regà Calmi Cos'è? È bellissimo Cioè, è una figa Anche sulle macchine posso Sì, datemi un bersaglio Tipo questo Oddio Bravo frate Bravo zio Fermati, voglio darti un premio Voglio darti un premio Ecco Il premio era trovarti parcheggio E ce l'ho fatta No, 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 il parcheggio è buono Non te ne andare Il parcheggio è buono zio Non te ne andare Che non lo trovi più Vabbè, cazzo di suoi Il bello è che anche solo correndo Io le cose le spazzo via Cos'è? Fermo, no, no, voglio Voglio questa cosa Fermali Così si fattono le macchine Altro che su GTA Ma è sicuro guidare ste cose, no? Perché non mi serve E la madonna In realtà, ragazzi Le armi di questo salvataggio Sono un fucile Tipo questo è un lanciarazzi Bello E non è un semplice lanciarazzi, ragazzi Ma è un lanciarazzi Come cazzo ho fatto? Vabbè Ah, figo No, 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 zio Non hai capito Dammi questa roba La voglio io Dammela subito Fermi che devo fare il culo a sta tizio Posso saltare sopra le navicelle? Adesso sì Adesso l'ho presa Ok Ci siamo Ti togli dai cazzo Surf sui veicoli Ma cos'è? Ma no Ma fermi Non intendevo fare quello Vabbè Fa sempre figo Comunque si è L'ho presa No, non ci credo Sono riuscito veramente a prendere A zio E buon viaggio Ragazzi sono riuscito a prendere sta roba Non chiedetemi come Ma sono riuscito Che figo No vabbè Regà è stupendo Fatemi fare slalom Tra i palazzi Oddio sono riuscito a prenderla Non ci credo Disastro mancato Ah sarebbe che non mi devo schiantare Ha ha Vi giuro che ho provato a passarci in mezzo Ma non ci sono riuscito Pazienza Devo riuscire a No Beh vaffan Il bello è che è antifisica Al 2000% Perché in teoria Dovrei cadere Morire Distruggermi Possiamo fare tipo Independence Day? No perché c'è Non posso andare più su di così Eh no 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 Aspetta fermo che ho sbagliato Di sotto Vabbè raga Vabbè Qua si raggiungono livelli di proagine Che cazzo è? Mica neanche in Star Wars raga Ecco l'altra lurida No Mayday Mayday vado a fuoco Mayday Vabbè che salvataggio incredibile In realtà sei dovuto morire 600 volte Ma vabbè Sono vivo Sono vivo Io ho la spada laser tipo Star Wars Ah Non potete nulla contro il potere di Luke Skywalker Vieni qua zio Minchia se lo prendevo Che è? Salve Lei è un cane? Posso spararti? Mi sa che non si fa un cazzo Ma eh Cosa è successo? Mi è passata sopra una macchina Non so cosa è successo Sono morto Sono morto Comunque ragazzi ho visto un attimino come funziona Quindi posso fare le cose più seriamente Tipo buttare le puttane in mezzo alla strada Cosa vuoi mignotta? Questa bordo Ecco E la tua mignotta la vuoi venire a prendere Vieni a prendertela Vieni a prendertela Vieni Vieni a prendertela Mica ti spacco tutte le ruote della macchina Vieni Vieni a prendere Che cazzo Senti frate Io ti voglio bene credimi Ma non puoi Non puoi assolutamente andare in giro con quei capelli lì Cioè veramente Mi fai salire il John Cena Esatto Perfetto Questo è meglio di John Cena Porca Eva che calcio Mi sto allenando perché devo entrare nel Manchester City Mi faccia da pallone per cortesia Ecco Oh meglio di Pogba È bellissimo L'autobus L'autobus Minchia quante volte l'ho preso così per andare a scuola all'autobus Posso prenderlo facendoci surf sopra? Fermi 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 Ci sono? Mi fai fare Eccolo qui Posso fare anche Vabbè Posso anche fare la verticale Chi minchia ha volatilizzato il mio autobus Che macchina è questa? Fermi la voglio Togliti dalla mia vita Grazie So close Infatti oddio Eh ho parcheggiato signori Ho parcheggiato Cioè io anche solo correndo mi porto dietro la gente Non sto facendo niente Sto solo correndo È bellissimo Quanto ci vorrei andare così da mia Vi giuro che non l'avevo neanche visto Giorno Senta lei con lo scudo ha perso questo Gli ho regalo Ecco Perfetto È ancora vivo Com'è possibile? Minchia Salve Non faccia caso a me Che sono un uomo che salta Lei che Faccia caso al cane Che potrebbe Eh Io glielo ho detto eh La telecinesi Come si fa a usare la telecinesi? Devo provare tutti i tasti Per vedere quale di questi funziona con la telecinesi Fermi un attimo Non è esattamente questo Che cazzo fa? Mica che tipa A zia Eeeh No no a zia Eeeh non hai capito con... Eh infatti Eh le mie mignote mi difendono Oh coglione Eh zozza spara lì Yolo zio Yolo Oh Oh Oddio No cazzo era buona la musica Oddio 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 Com'è rimasto? No vabbè ragazzi Replay Ah posso... No vabbè Posso correre in vertica Ok Gioco dell'anno ragazzi A parte il fa... Ma perché tipo c'è il simbolo della Fiorentina? No è il centro giusto In realtà questa è Firenze Non lo sapete voi What the fuck is this shit? Ma che sta roba? No fermi devo testare sta roba Contro qualcuno Se becco qualcuno in strada rido Da un chilometro E vabbè E vabbè L'esagerazione totale che disastro fatto La culi mortacci sua Ciao Tu mi porti su E poi mi lasciicare Eccolo Tu mi porti su E poi mi spacchi il sedere E la madonna Mica antigravità addirittura L'antigravità è spettacolare Fermi un attimo Zia guarda che roba Figo eh Il giro è gratis Lo offro io Questo è un altro Cosa? Ma no che figo Fa diventare i persi... La gente piccola Posso prenderla lo stesso con mostaggio? No la schiaccio C'è qualcosa che fa diventare la gente scema? Ma giudicare dai capelli lo siete già Non è che... Tu con la smart sta fermo Fermo devo fuggire Devo fuggire insieme a te Non vedo veicolo più sicuro della smart Infatti sei morto però Va bene Si marta Ragazzi state calmi Gesù santo La statua della libertà No fatemici andare vi prego Come si va? Ci sto arrivando con non so quale fisica Però ci sto arrivando Perfetto Perfetto Siamo arrivati? Che sa ci faccio qui? Mi sento un fenomeno Qualcuno ha voglia di spiegarmi Perché quel cristiano sta la testa in giù? Mi scusi Non vorrei... Potete dirmi per cortesia Se questo è un bug del gioco Se è normale che sia così Che cosa minchia Uh oh Ah siete persone... Ah no voi siete proprio persone vere No no ti lascio, ti lascio Tranquillo Ma buona ragazzi Non è tanto... Scusa zio Giuro che non volevo È stato un caso assurdo Volevo dirvi allora Io in realtà Ho preso Saint Row Perché volevo giocare a Doom DLC di Saint Row Che sarebbe How to save the saint... Save... Questo qua How the saints save Christmas Come i saints salvano il Natale In realtà volevo giocare a questo qui Solo che mi sono preso a cazzeggiare E quindi ragazzi ho fatto un video dove cazzeggio Nel prossimo episodio farò questa che è proprio una mini storia Però vabbè ragazzi ci proverò nel prossimo episodio Però ora concludo qui il video E quindi ragazzi Spero che il video vi sia piaciuto Com'è se il tuo video vi è piaciuto Lasciate un commento e un mi piace Anche la pagina di Facebook E come vi lottate nella descrizione Senza che vi siete iscriviti e non ci rivediamo Al prossimo video Bella ragazzi Ciao Ciao